Difende le ragioni del governo il presidente veneto Luca Zaia, che ricorda come parte del bando periferie fosse stata dichiarata incostituzionale dalla consulta. Congelare questi finanziamenti, fa presente, non significa cancellarli. Il congelamento avviene per l'incostituzionalità della norma. Dall'altro apprendo che non tutta l'operazione aveva la copertura finanziaria e poi infine c'erano 96 comuni. È pur vero che il governo ha aperto invece per il finanziamento e dar modo di investire a 8.000 comuni. Il blocco dei fondi preoccupa però tutti i comuni, a prescindere dal colore politico. L'appello a fare un passo indietro sull'emendamento arriva dalla presidente di ANCI Veneto, la sindaca di Milano Maria Rosa Pavanello. Gli interventi contenuti nel bando hanno un impatto non solo urbanistico, ma anche sulla sicurezza dei cittadini. E non solo dalla criminalità. Molti di questi progetti servono a mettere al sicuro il territorio dal punto di vista idrogeologico, evitando che il maltempo metta in ginocchio intere comunità. L'appello ai parlamentari veneti perché si attivino per modificare il provvedimento nel prossimo passaggio alla Camera. Un impegno in questo senso arriva dal deputato PD Nicola Pellicani, che replica i rilievi della maggioranza giallo-verde, i cui esponenti nelle scorse ore hanno diffuso il video della votazione in Senato. Tutti i presenti in aula, democratici compresi, avevano dato il loro assenso all'emendamento. È stato votato con una svista perché con un trucchetto era stato infilato questo emendamento nel piano di finanziamento dei fondi a disposizione dei comuni. In realtà era un trucco perché sottraeva le risorse da un'altra parte, che erano appunto i bandi per le periferie. Io credo invece che bisogna ripresentarlo alla Camera per rilanciare il progetto di riqualificazione delle periferie e non solo. Io chiedo al governo garanzie perché queste risorse siano garantite anche per gli anni a venire a partire dal 2019.